Dall'interno Dao Wenz, Petroso, Demus, Chait, Titimetz, Deit, Rass, Molain e Ogo, Unam. Attenzione alla Petroso in due, alla Demus in tre, alla Chait in quattro. Attenzione alla Petroso in tre, alla Chait in quattro. Molain, ha statunitensi Molain, poi Chait, Molain è rimonta per Molain e Rass, Molain è 54,48.